No, Pascal, non mi fermare, ha già fatto 3 kg di pizza e merda. Ancora non me l'ha detto che è successo. Muorisce sì o no? Di là, non parli di merda. Che cosa? Tonina! Mannaggia miseria, mi sta salendo la nervatura. Muorisce che è successo? I taggi sempre rispettato Tony, ma perché lei che mi ha fatto ieri essere i tuoi compagni di squadra? Non ti posso proprio perdonare. Mentre ce ne pesca ieri ti sei venuto a parlare con moglie, ma... Andrea, è molto caldo di sera, cioè siamo spessati veramente da matti, io e i miei allievi. Sta parlando con moglie, ma... È bello, è che chi lo fesse Francuccio non se ne è accorto veramente di nulla. Non ci credo, ma non mi sei accorto con moglie, ma... Come hanno potuto fare questo a me? Ha già girato tutto quanto. E tu? Come hai potuto fare questo a me? Mi dacci sempre stimato, come non hai mai stimato a nessuno. Lo sai? È troppo buono. È troppo buono. E continua ancora, ma si pomano pezzi e merda, sì. Comunque senti buono che gli dai ciarisce. Non dovete mo, ma sempre ad arrivare un momento. Oh no! Franco! Non fa! È normale che lo faccio. E io non me ne culo! E la prossima volta che lo fai, arriva pure un momento tuo. No scusa, non faccio più. Buono per te, se non te ne voglio buscare. E mo mi cascare fanno poco in mano, con quella che li pezzi e merda. Oh madonna. Sì, hai capito buono. Ma guarda là e te faccio trovare tutto quanto morto per terra. E così voglio vedere come vince il mondiale. Tony, hai capito che ha detto questo? Ma va là e va a tra tutto quanto. Non pensava Pascal, chi non ha capito niente, che quando va là a buscare come tra in do campo. Non c'è nessuno Franco. E mo che vai a casa a buscare pure la moglie. E che cazzo è successo qua? È stato Francuccio, Ciru! Aiutateci! Nicoli, ma che cazzo è successo qua in terra? Aiutatemi! È stato Francuccio. Tu sai che è successo? Ricembello, mamma! Se ne è fatto tutto quanto la moglie di Francuccio. Poi sei venuto e hai fatto una strage. Ma volevo fare pure io? No, come già sa, solo perché se non ti hanno chiamato. La sei fatto pure tu? O dice solo, hai organizzato tutto così, hai testato pure a chi li scema per fare a Francuccio, ma chi lo branca e struzzi si hanno fatto altro. Hai capito quale ho fatto? Ma ci sto anch'io, e cosa stanno per cagnare? Voglio alzatevi! Aspetta, stiamo venendo. Voglio se io mi alzate in 30 secondi, ma che fa solo la moglie di Francuccio? Aspetta, andiamo fuori noi! Che tu pensi che ci siamo arrendati già? Ricancello, Nico. Io non gioco mai, hai capito? Andiamo a insegnare cose Francuccio. Voglio! Bravo Totò, così mettiamo una dose di colla a Francuccio. A così mi è piaciuto, voglio! Mo andiamo a casa che lo scema e ce l'hanno da fare! Andiamo!